ma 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 auguri ragazzi auguri a doppi auguri non ho capito non so se me la ricordo neanch'io ah questi erano buoni figure non so se me la ricordo non so se me la ricordo oh sei sempre in alto eh eh no eh sì sempre in alto però non avevo capito di dove girare sopra pensavo di girare dietro allora entrata ah subito ah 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 alloraats ah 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 prestami il stivane e il casco io te lo do volentieri 42, solo mette un po' di gomma più no, hai visto che cazzo? qui dove ho parcheggiato la macchina?